Aggiornamento di Sheldani per la gerarchia spirituale e la Federazione Galattica 24 maggio 2011. Selamat Balik. Torniamo. Il processo di trasformazione del vostro mondo sta procedendo in linea con il ritmo divino. Nel frattempo, i maestri ascesi intendono cogliere questa opportunità per meglio definire quello che hanno chiamato un governo consapevole. La parte successiva del vostro viaggio verso la consapevolezza richiederà l'assimilazione di alcuni nuovi concetti su come saranno organizzate le vostre società. Questa nuova visione del mondo potrà trovare un valido esempio analizzando il funzionamento e l'organizzazione della Terra Cava e di altre società simili, che osservano quelle che noi chiamiamo le 4 leggi fondamentali della società. Il divino le ha donate a noi per fare ritorno alla piena consapevolezza quando eravamo su Vega, circa 6 milioni di anni fa, e queste leggi furono da subito una grande fonte di ispirazione per tutti noi. Ad ogni società umana, che si avvicina al suo pieno potenziale, vengono fornite queste 4 linee guida sacre, e si avvicina il tempo per la vostra società terrestre per essere avvolta da una simile benedizione. Abbiamo chiesto ai vostri cugini di Agartha di predisporre una presentazione completa di queste 4 leggi e della loro storia terrena, in modo da farvi comprendere quello che possono significare per tutti voi. Le società galattiche normalmente sono organizzate su 2 livelli: il primo è centrato sull'individuo e sulla comunità a lui o a lei vicina. Il secondo livello è un intricato sistema di gruppi altamente specializzati. L'interazione tra l'individuo e la comunità locale risulta di primaria importanza, e funziona come una rete parentale dalle grandi dimensioni, che fornisce ad ogni persona la saggezza e la formazione per sviluppare le competenze, che verranno messe a disposizione del gruppo di appartenenza. Ciascuno scoprirà di avere un talento unico, e sarà fiducioso di poter fornire il proprio punto di vista creativo attraverso un processo fluido, per risolvere i problemi del gruppo, e quelli della vostra comunità. Questo tipo di affiatamento si fonda su un processo di speciale conoscenza, in modo che gli individui sviluppino una forte consapevolezza su chi sono, e sul modo migliore per soddisfare i loro obiettivi di vita. Essi sono motivati a contribuire quotidianamente, con il loro talento unico, al benessere generale, creando così il flusso naturale, che diventa la base per la gestione fluida di gruppo. Seguiranno presto altre informazioni su questo argomento. Vi giungano le nostre benedizioni, cari. Siamo qui oggi per continuare la nostra discussione con voi sugli elementi essenziali di una forma di governo consapevole. La parola chiave è la consapevolezza. Quando gli esseri umani cresceranno in consapevolezza, diventeranno più consapevoli della natura spirituale della fisicità. Noi comprendiamo che tutte le cose sono basate sullo spirito, e notiamo il modo in cui tutte le cose sono univocamente interconnesse tra loro. Noi notiamo lo speciale modello, previsto dal cielo, che governa il modo in cui funziona la vita. Questa rete, che sostiene la vita, è complessa, e ricercarne i suoi significati interiori, in un primo momento può sembrare difficilmente comprensibile. Tuttavia, la vostra crescente consapevolezza vi fornirà presto le risposte che cercate. Una tale illuminazione proviene da un importante cambiamento nella vostra essenza fisica, unificando le vostre componenti maschili e femminili, permettendovi di guardare la fisicità in un modo nuovo, e di cogliere facilmente le sue molteplici connessioni con lo spirito. Sarà quindi possibile sentire che la vostra essenza spirituale è parte integrante del vostro fisico. Tutte le cose a questo punto saranno possibili, e il servizio divino diventerà la vostra più grande gioia. Acquisendo consapevolezza vi sarà più facile percepire le carenze dei governi, riconducendole al modo in cui vengono gestiti. Aspirerete a qualcosa di diverso, che possa esprimere ciò che ora sapete. Questo auspicio è sentito da molti di voi, e questa illuminazione ci commuove. È stato raggiunto il punto in cui l'aumento della consapevolezza globale ha raggiunto la massa critica necessaria per rendere possibili queste fondamentali riforme. Questo è ciò che sprona la maggior parte degli individui e dei gruppi con cui ci confrontiamo quotidianamente,
con l'obiettivo di creare nuove forme di governo. La consapevolezza apre le porte a nuovi metodi di osservazione, per proporre e per discutere soluzioni, per poter affrontare i problemi della società. La consapevolezza, essendo illuminazione, aggiunge a tutto il resto abbondanza e gioia creativa, facendo affiorare delle nuove potenzialità, che prima d'ora pensavate di non avere. Diventa a questo punto indispensabile trovare un modo per iniettare queste idee nel vostro ambiente. Vi consigliamo di osservarvi in profondità per comprendere dove vi sta portando questo aumento di consapevolezza. Il percorso si sta dirigendo verso le 4 leggi sacre della società, che riflettono i bisogni e i desideri della vostra nuova consapevolezza. In realtà, queste 4 leggi stanno già iniziando a manifestarsi nel vostro mondo. Vi osserviamo mentre utilizzate il vostro sempre crescente potere, per chiedere a gran voce, che i governi facciano gli interessi dei cittadini. Le improvvise rivolte in tutto il Medio Oriente sono la manifestazione di questi vostri sforzi. Ovunque, la gente sta mettendo in primo piano la libertà, sfidando i regimi, che non ascoltano il richiamo dei loro cittadini. A differenza delle rivolte popolari nell'Europa orientale alla fine del 1980, queste rivolte sono parte di un crescente slancio globale, che in ultima analisi, porterà una serie di nuovi governi al potere. Questi governanti temporanei stanno per annunciare pubblicamente le vaste riforme da poco approvate durante una recente conferenza in Europa. Questi annunci stanno per ridimensionare il debito mondiale facendo ricorso alla remissione del debito, istituiranno una nuova valuta forte a livello globale e porteranno la pace nel vostro mondo. Tutto questo sarà integrato da un annuncio, che comunicherà in modo chiaro, che sopra di voi si trova una vasta flotta di esseri benevoli. Questa comunicazione vi parlerà della vostra famiglia dello spazio, e sarà immediatamente seguita dalla introduzione di diverse nuove tecnologie di comunicazione, una delle quali sarà un piccolo dispositivo portatile che vi permetterà di comunicare direttamente, a livello globale in modo audio/video con chiunque e dovunque, senza l'uso di fili, cavi o satelliti. Disporrete di un videotelefono e di un computer olografico, che utilizzeranno la tecnologia di punto zero. Questo significa che tutti saranno in contatto tramite un dispositivo, che irradia energie, che migliorano la vita, al contrario dei dispositivi attuali, che creano disturbo alla vostra forza vitale. Per rendere più facili gli spostamenti, un dispositivo di teletrasporto vi sarà messo a disposizione dalla flotta di primo contatto, ed utilizzando la tecnologia della flotta potrete muovervi velocemente a destinazione per poi fare ritorno a casa. Questi sono solo 2 dei molti esempi dei nuovi tipi di tecnologie e di applicazioni, che stanno per essere rese disponibili a tutti voi. La divulgazione avverrà quando gli attuali governi, controllati dagli illuminoidi, saranno legalmente sostituiti grazie alle azioni dei nostri alleati di terra. Il momento per questa riforma è vicino. Abbiamo ogni giorno degli incontri con i nostri cugini di Agartha e con i maestri ascesi per definire queste questioni vitali, visto che si avvicina il momento per il nostro comune intervento divino. Questo intervento si basa sul fatto che il vostro passaggio verso una piena consapevolezza non può più essere rimandato. Gli oscuri sono ancora determinati nel convertirvi nei loro schiavi, ma questo, come abbiamo detto molte volte, non sarà consentito dal cielo. La nostra flotta è venuta qui per completare una missione, e questo cambiamento di consapevolezza per Gaia e per voi sta per manifestarsi, tramite noi. Questa che stiamo per fare è una dichiarazione solenne. Il male in questo mondo deve essere abolito, ed è necessario farlo ora. Oggi vi abbiamo rivelato altri dettagli. È giunto il tempo per trasformare la natura molto oscura del vostro mondo. Le nostre navi sono in grado di fornire una valida e benefica alternativa galattica ai piani, che gli oscuri hanno previsto per voi. Con l'approvazione del cielo, siamo pronti a portare la luce verso la vittoria divina. Sappiate, carissimi, nel profondo del vostro cuore, che illimitate risorse e l'infinita prosperità del cielo sono davvero vostre. Così sia. Selamat Gayum.
Selamatia, in siriano siate uno nell'amore, siate nella gioia. Traduzione Gualtiero Costanza 2003.